ciao come va? com'è dolce l'aria soffice come me coccolino e che profumo di primavera fresco come il mio nuovo profumo tutto è così morbido fresco come il mio nuovo profumo mi vorrai ancora più bello nuovo coccolino e coccolino concentrato e tutto diventa morbido come me sono io coccolino con una sorpresa coccolino detersivo liquido coccolino per lana e delicati lava con dolcezza tutto ciò che ami a mano e in lavatrice un amore di pulito la seta brilla il cotone pulito la lana è splendente e anche le tende con coccolino detersivo ciò che ami rinasce come nuovo perché io lavo con amore nuovo coccolino detersivo per lana e delicati un amore di pulito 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 Grazie a tutti